Sì, Gaby! Cancò! Zò di tenne auspè qualche città veniva già dentro Zò di baccià di tenne auspè di nà no vanno Adesso Zò di baccià di tenne auspè non se ne rupi Quanto volo con gli lage? Sì, non è vero. e e e e e e e e ma Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.